Da giovane non conoscevo il gusto della malinconia. Allora mi piaceva di salire in soffitta e salito in soffitta poi per comporre poemi nuovi cercavo di sentirmi malinconico. Or la malinconia io la conosco a fondo vorrei parlarne ed esito. Vorrei parlarne ed esito. Mi contento di dire oh com'è bello questo fresco autunno.